La storiella del gatto fablito e il pupazzo di neve Oh che bello, che bello, sia filomena, nevica, nevica, posso uscire? Brrrr, che freddo, gli si congelano i baffi, pupazzo di neve, pupazzo di neve, vieni a giocare con me in casa No, sentro, mi sciolgo in un secondo, oh aspettami allora Ciao zia filomena, oh andiamo sullo slittino, ti porto su una collina altissima, pronti, siamo su, in alto, preparati, pupazzo di neve che scendiamo Io sono pronto, mi tengo stretto, zoom, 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 più veloce della luce, zoom, zoom, zoom Schiviamo l'abete, schiviamo l'altro, oh no, c'è attraverso la strada una lumaca Gatto fablito, stai attento, lumaca, spostati, oh no La lumaca è salva, pupazzo di neve, stai bene? Non proprio, aspetta che ti aiuto, ti rifaccio tutto quanto Ti sistemo, come ti senti? Un po' storto Oh, è vero, ti ho messo gli occhi dietro la testa e il noso al posto della bocca Ti risistemo E così come stai? Benissimo, grazie gatto fablito Mi sono divertito tanto con te oggi Anche io, pupazzo di neve Fablito, vieni che prepariamo la cena insieme Arrivo, sia, fino a meno Fine della storia